Ad Atene è nato un cucciolo di panda rosso. Il custode del parco ha presentato un piccolo panda di due mesi senza nome ai visitatori dello zoo. Il piccolo mammifero, originario della Himalaya e della Cina sud-occidentale, non è strettamente imparentato con il più noto panda gigante e secondo l'Unione Internazionale per la Conservazione della Natura, il panda rosso è ad altissimo rischio di estinzione a causa della perdita di habitat.